Nuova puntata di Becker on Tour con un nuovo ospite. Abbiamo questa volta un master griller, ma lui si chiama Alberto Dalla Lira. Ciao Alberto. Ciao, molto piacere. Pensate, lo potete già notare, lui di mestiere fa il fioraio? Assolutamente. O il fiorista? Sì, faccio il fiorista. Fiorista. Però è anche un griglista, no? Sì. È anche Vabbè, un ci master proviamo. griller, esatto. Senti, ti ringrazio per essere qua in questa puntata perché Piacere mio. ci troviamo a Villa Franceschi, una villa bellissima, una delle tante belle ville che potete trovare qui nella Riviera del Brenta, ma che così non ci sono solo questa zona del veneziano, ma arrivano nel padovano, si estendono anche nel vicentino, insomma queste ville che meritano di essere visitate, come per l'appunto questa, dove l'ospitalità è qualcosa di così mistico. Ci troviamo nel giardino estivo e la ricetta che facciamo quest'oggi è una ricetta che a me piace molto. Perché? Cosa vai a usare? Allora, useremo un pezzo di carne che a me piace tantissimo ed è il diaframma. Quindi creeremo un roll con asparagi, pancetta e dopodiché ci sono dei vari complementi che utilizzeremo sia per decorare che per arricchire comunque a livello di sapori il nostro Bravo piatto. Alberto, bravo nella scelta del diaframma. Vedete, questa è una della parte, solamente una parte del diaframma che si estende in maniera molto lunga. Sappiamo che il diaframma si attacca alla parte toracica del costato proprio ventrale del bovino, in questo caso è irrorata di ossigeno e di sangue. È un taglio che finalmente viene riproposto, perché un tempo finiva sempre nei macinati o nelle hamburger. Ancora oggi, se si vuole fare un grande hamburger, si può fare con il diaframma, assolutamente. No? Però il fatto di inventarsi delle ricette alternative, come in questo caso, a me fa piacere perché esalta quello che è considerato un taglio minore, che però viene valorizzato anche con degli ingredienti straordinari, perché ho visto che è un asparago comunque che viene dalle parti sempre di questa magnifica regione, che è il Veneto, ricordiamo, una regione strepitosa. Pancetta tipica veneta, questa coppata, esatto, e poi il resto. E utilizzeremo anche il tartufo veneto, che tanti non sanno, ma ce l'abbiamo pure noi ed è pure estremamente buono. Vai, allora io iniziamo. vado avanti perché la ricetta è estremamente lunga e quindi vediamo, io mi allora. accingo. Allora, tu l'hai già tagliata, appiattito? Esatto. Allora, gli asparagi che abbiamo già preparato, quindi vengono leggermente sfilati, puliti, lavati, e cominceremo il nostro roll con la pancetta che arrotoleremo nei nostri asparagi. Vai, che ti quindi aiuto. faccio da solo, sì, vuoi far no, ti do una mano, volentieri. Quante fettine ti servono? Guarda, me ne serviranno 3 o 4. Quindi noi Perfetto. con tutta la calma cerchiamo di fare il nostro roll. Però Guardate con che delicatezza lui le avvolge, mi sembra quasi di avvolgere faccio il fiorista, un mazzo quindi... di rose. Ma ci sono ancora, posso chiederti, ci sono ancora uomini che vengono a... Meglio che fai tu. Di solito dicono, mi fanno esattamente la domanda contraria, ma ci sono ancora donne che regalano mazzi di fiori agli uomini? Ma non ti crederò Ma mai. Assolutamente sì, e ti dico questa cosa, ce ne sono tantissime, guarda, ce ne sono veramente tantissime. Quindi noi prendiamo i nostri asparagi, li inseriamo nella base del nostro diaframma e cominciamo a girarlo. Vedete, guardate, fermatevi un attimo. Scusa. Guardate. Allora, tessuto connettivo pressoché mescolato con la parte del muscolo. Quasi se spingete e aprite si sfalda quasi da sé. Questo vi fa capire che questo è un grande taglio, non dimenticatelo, perché anche a tatto si riesce a capire se un taglio, diciamo, è particolarmente pregiato e utile per certe tipologie di cotture. Quindi lo vai adesso a mondare. Io a adesso parare. lo vado esattamente. La legatura, visto che tu sei il Becker, la lascio fare agli esperti, perché come tu sai io faccio il fiorista e quindi... Sapete perché l'ha lasciato fare a me? Perché lui sa che io leggo da macellaio. Esattamente, la legatura siccome non è facile. Io apprezzo questo gesto. Grazie Mascarti, è sempre un piacere, è un'arte. La legatura del macellaio è sempre quella. E io cerco di imparare, ma... Lo ripeterò sempre finché posso, anche perché è una garanzia. Un po' come quando uno verrà a farsi fare un mazzo di rose o di fiori da te, è sempre una garanzia che riuscirai a fargli fare bella figura. Beh, sì, insomma, si spera, voglio dire, sono sempre ritornati in questi Di dove ultimi. sei tu? Io abito a Mestrino, in provincia di Padova, che è un piccolo paesino tra Padova e Vicenza, ridente cittadina dell'Ovest padovano. Dell'Ovest padovano. Esatto. Allora, quante ne vuoi? 3, 4? Allora, se riusciamo a farne 4, riusciamo Bene. poi a dividerlo. Per dividerlo, bene. esattamente. Allora, sto un po' più stretto Anche perché qui. poi io vado avanti con la mia salsina, che Certo. abbiamo anche la salsa e quindi insomma anzi, è lunga sta ricetta. Vuoi Fabrizio. descrivermela intanto? Allora, dunque, alla base della nostra preparazione utilizziamo una salsa che ha come ingrediente principale uno yogurt magro. Sì. Quindi una classica salsa allo yogurt
Normalmente vengono presi 170 grammi di yogurt magro, Sì. 2 cucchiaini di olio, mezzo lime o limone, quello che insomma la gente preferisce, Certo. sale e pepe. Ah, quindi Nulla, molto semplice. molto semplice. Noi lo prendiamo, lo mettiamo in cottura in diretta, la nostra macchina è settata sui 120-130 gradi, temperatura perfetta, andiamo a metterlo dentro per 10 minuti, un quarto Ok. d'ora e poi andremo in Fammi vedere. grilling diretto. Adesso ci facciamo spiegare anche Allora, cosa vuol dire in diretta. assolutamente sì, non andiamo direttamente a cucinare sulla parte calda del rovente come si chiama, del nostro grill, e andiamo a schermarlo leggermente nella parte più alta, che è quella leggermente meno calda e quella dove non c'è il calore diretto della fiamma, no? Bello questo accorgimento tecnico, Vero? dove oltre ad avere la piastra a S, hai questo ripiano che si può anche estendere, perché in effetti preserva dalla cottura diretta. Certo. Tecnicamente non mi sembra male, no? Cosa dice Alberto? Io vado ad appoggiarlo, secondo me è eccezionale come macchina. Io vado, lo lasciamo andare. Io vado con la mia salsa, se non... Certo, adesso la salsa, ma fra l'altro prima di passare alla salsa volevo farvi vedere un'altra cosa, perché la creatività dei nostri artigiani è straordinaria. Assolutamente. E devo dire che i fioristi così mi ha sempre un po' affascinato, perché hanno questo modo di combinare i colori. Guardate cosa ha portato. Ha portato il piatto per la mise en place. Sapete da dove viene questo? Allora, questo è un vetro soffiato di Murano. Quindi è un pezzo che viene fatto, un pezzo di vetro che viene fatto colare su questa parte di legno, prende la forma, quindi è un pezzo assolutamente unico, perché vedi poi gli incastri che si visto formano con il legno. Ok, All'occhio, esatto, ma scusa, non avevo All'occhio, dubbi, assolutamente all'occhio. non avevo dubbi. All'occhio. E quindi rimane un pezzo unico. Nel momento in cui rompiamo il vetro, purtroppo non ci possiamo, ne compriamo un altro. Assolutamente. Quindi da mestrino ne comprate un altro. Visto che mi citavi Murano, se non sbaglio. Murano, Murano, assolutamente. che è l'isola del vetro, c'è anche Burano invece che è l'isola dei colori, dei merletti. Io insomma che sono, ho sempre detto, per metà veneto, per metà friulano, ma soprattutto che appartengo a questa città, Venezia, non posso che parlarvi un attimo di una delle città più belle al mondo. Pensate che Venezia intanto è la città del Doge. Se si vuol visitare, imboccando i ponti degli Scalzi sul Canal Grande, vi addentrerete nella splendida cosiddetta Repubblica Marinara, appunto Venezia. Vicoli, campi e campielli fino al ponte di Rialto, che pensate è datato 1591, Wow. che fra l'altro divide i sestieri di San Polo e San Marco. Botteghe artigiane, i bacari dove si può assaggiare ottimi vini e i classici cicchetti. C'è qualcosa Spunciotti. che non si deve assolutamente perdere se si viene a Venezia. Da visitare sicuramente c'è anche, non so, il Teatro della Fenice, dove sono passati grandi personaggi come Rossini, Verdi, La Callas, Pavarotti, adesso mi viene in mente. E poi si arriva a Piazza San Marco, il salotto d'Europa, con la magnifica basilica e di cavalli bronzei d'epoca romana. C'è il Palazzo Ducale, la Torre dei Mori con l'orologio astronomico, le procuratie vecchie e nuove, il sontuoso campanile e il Paron de Casa, alto ben 98 metri, ricostruito all'inizio del Novecento, perché ovviamente era caduto, era crollato e loro, i veneziani, dicono dov'era e com'era. Però prima di continuare, perché ci sono altre due cittadine che gravitano, a cui io sono molto legato, sulla provincia di Venezia, io volevo sapere, anzi intervallare un attimo e far vedere come si fa questa salsa. Allora, base yogurt magro. Yogurt, hai detto, ok, sì. come dicevamo prima. Andiamo con 2 cucchiaini, indicativamente, insomma, Sì. di olio. Spremiamo mezzo lime, sale e pepe, correggiamo un secondo, la assaggiamo, vediamo se ci piace come gusta, altrimenti in alternativa possiamo Ma rendere... l'olio lo devo mettere io te adesso? Ma se vuoi ingredire Vai. per far tu. Vai, Ti dico io alt? vai. Ok, per me è Fermo. abbastanza. Adesso io taglio anche il lime. Grazie. Non usi la buccia del lime? No, assolutamente no. Ha un che di amarognolo. Certo, a gusto infatti. mio non... Sono d'accordo. Boh, a me non piace tantissimo, poi sai, è sempre una cosa molto soggettiva, no? La Certo. cucina, quindi... Vado? Vai. Occhio che non ti... Esatto. Questa è una cosa che bisognerebbe mettere la protezione, ma noi siamo in cucina, anzi siamo qui a grigliare, usando la grande tecnologia, fra l'altro, che questi grill ci danno. Però
Ricordando cosa, Alberto, che noi siamo qui anche per divertirci. Ma assolutamente, Perché assolutamente. ricordiamo che grigliare, e come lo insegni tu, significa... Diciamo che poi la mia passione è nata un po' per gioco, no? Sai, perché poi compri quei piccoli strumenti, no? E dici approcci a questo mondo, no? Certo. E da lì poi ho cominciato a far gare a livello nazionale, è andata bene. Tra l'altro ho fatto poi il primo assoluto 2018 con la salsa e quindi insomma, quindi è mio, Questo- Cioè, dai, via, la salsa è Questa è una cosa mia. da assaggiare. Se Allora, io ti dico, sì. ci deve aggiungere qualcosa. tu? Sale e pepe. Porco cane. Ci dimenticavamo del sale e Perché pepe, io- tu hai il tuo di là. Poi mettiamo un po' di sale a fiocchi, lo vuoi... Ma andiamo con l'affumicato. Con l'affumicato. Vai con l'affumicato. Andiamo con Visto che ci piace un l'affumicato. sacco, andiamo con l'affumicato. Vai, controlla, Oh, dai, basta. Fermo. Un po' di sale affumicato per dare un po' di gusto che si può ottenere anche dall'uso. So che tu hai anche passione a usare l'affumicatura A me all'interno piace del grill, molto. no? Ti sì, piace mi dare un po' piace. di smoky. Dai, io credo che il barbecue sia fumo. Cioè, se una persona mi chiede che cos'è per te il barbecue, per me è fumo. Smoke. Sì, Dimmi una fumo è cosa, tu fondamentale. la tua salsa hai finito? No, mi manca il pepe. Ah, manca il pepe. Sì, Quindi manca per non l'ultimo per ce l'abbiamo. Il Guarda che pepe- ce l'hai lì o ce l'ho qua No, io, quel come pepe preferisci bianco, tu. va bene. Vai, benissimo. Qua abbiamo Sì, finito. poi così controlli anche un attimo. Poi direi, piacere se la assaggi. Sì, sì, mi piace, assolutamente, ma con grande piacere. La mettiamo qua. Beh, non è nulla di così particolare, però pochi ingredienti fatti Semplice, bene. buona. Molto. Assolutamente. Poi che diamo un'occhiata Oh, a assolutamente sì. Guardate. Ah, vedi come si è. E se il nostro rotolo comincia a prendere un po' di colore, no? Posso chiederti, fermo lì, Fermo Non lì. mi Voglio muovo. vedere una cosa. Oh, Vediamo. assolutamente. Giusto per vedere com'è dall'altra parte. Se giriamo, ci può girare un po'. Sì, assolutamente sì. Lo giriamo in questo modo. Quanto lo dobbiamo lasciare ancora qua? Allora, io direi altri 2 minuti qua in cima e poi passiamo in cottura diretta, gli diamo una scottata, andiamo E al poi andiamo taglio a farli e andiamo. risultare. Io chiudo, se per te non è un Perfetto. problema. Avete visto, insomma, no? Avete visto la facilità con cui si può anche magistralmente combinare cose molto semplici all'interno di un taglio nobile come il diaframma. Però, come dicevo Alberto, abbiamo visto Venezia, ma non voglio dimenticarmi di due città, una in particolare che mi sta particolarmente al cuore, che è Portogruaro e Cauda. Portogruaro è la città dove io sono cresciuto, la città dove risiedo con tutta la mia troupe, con tutti i miei amici, quindi dove veramente ho vissuto parte della mia vita professionale. Pensa che Portogruaro è la prima testimonianza dall'epoca romana che risale al 986. Crebbe fiorì lungo le sponde del suo fiume, che è il Lemene, che si può navigare, Wow. perché si riesce con Lemene, si riesce Non ad andare sapevo. a Caorle, ma soprattutto per il commercio del sale. Incredibile, il sale una volta sostituiva anche il denaro, no? Quindi sempre sotto ovviamente la sovrintendenza della Serenissima, che aveva anche a Portogruaro delle grandissime e belle ville che fra l'altro si possono vedere passeggiando lungo il viale centrale, l'Illiston, tra i palazzi ovviamente gotici, rinascimentali che fra l'altro si proprio combaciano in maniera perfetta con anche quello che sono i mulini incantevoli che si affacciano sull'Emene, e in particolar modo il campanile. Wow. Il campanile di Portogruaro è pendente. Sai che non l'ho mai visto. No, devi venire, anzi Assolutamente. venite a Portogruaro perché sarete accolti da questa cittadina veramente che vi ricorda un po' Venezia. E pensa, solo 20-25 km poi c'è Caorle. Wow. Questa cittadina che praticamente si affaccia sull'Adriatico, città di pescatori, città con un centro storico che ricorda un po' Venezia, perché queste cali, questi rii, campielli, ha perfino un duomo, pensa al Duomo di Santo Stefano, unico, che anche lui ha un campanile leggermente inclinato però cilindrico, a differenza del campanile del Portogruaro, che invece è un classico campanile sempre anche lui inclinato. C'è un museo diocesano dove potete trovare dei reperti veramente religiosi molto importanti e storici, poi il santuario della Madonna dell'Angelo che si tuffa nell'Adriatico, e dietro c'è anche la laguna, perché lì vicino c'è la laguna e soprattutto si mangia pesce. Questo non lo diciamo tanto ad alta voce, nel senso buono, nel senso che c'è un grandissimo pesce, come lo si trova anche a Venezia, a Chioggia, in tutta questa parte del Veneto, anche se io consiglio sempre la carne. Detto questo, insomma, abbiamo fatto un excursus molto bello su questa parte del Veneto, the land of Venice, che merita di essere visitata. Io direi che i 2 Andiamo- minuti sono passati, assolutamente no? sì. Andiamo a vedere adesso il risultato. Allora, qui, come vedi, Sì? a parte che non ti devo insegnare assolutamente No, niente. c'è sempre ma- da imparare, c'è sempre da imparare. Allora, come vedi, comincia comunque a cucinarsi. Sì, è vero. Non lo dobbiamo portare su troppo di temperatura proprio perché, insomma, è un pezzo di carne che non va bollito. Certo. Viva Dio, e quindi cerchiamo un attimo di fermarci. Certo.
Io non ci hai messo dell'olio esternamente, va bene? Perché magari Assolutamente già di per no. sé... Sai, ha quella sorta di pancetta in cima che comunque mi permette anche di non utilizzare i condimenti, proprio perché Certo. il salato della pancetta, il grasso della pancetta, e quindi lavoriamo senza assolutamente condimenti. Andiamo alla fine con i condimenti e con tutto quello che insomma, compresa la salsa che poi ci va dietro. Senti, com'è nata la passione per diventare griller? Ti racconto, questo è ero a Mestrino a lavorare, no? Ero in negozio un giorno ed è entrato un ragazzo di Mestrino che fa parte di un team che fa i campionati nazionali e mi dice: ma ti piacerebbe? E l'ho guardato e ho detto: "Ehi, guarda che io so a malapena cucinare una bistecca." non No, sapevi infatti, molto, e quindi ho detto: boh, potremmo anche provarci, adesso vediamo com'è. E da lì è entrata questa passione, poi purtroppo è diventata anche una sorta di malattia, perché poi si riempie il garage. Ti ha preso non di molto, macchine, poi. sì, non di macchine ma di barbecue. Comunque sta prendendo molto piede, no? Questa passione per questo mondo che deve essere, secondo me, vi ricordo sempre, una passione. Noi siamo pronti qua, sì. eh. Allora, Noi siamo assolutamente pronti. Allora direi che lascio a te l'onore del taglio, no? Che meraviglia. Beh, visto che Vuoi un'altra? mi hai aiutato. Tieni. No, ce Ah, la facciamo, ce la la grande. facciamo. Spettacolare. Allora, Guarda, sei io tu il direi padrone di casa, Tu guarda. fai una cosa, fai una cosa, Alberto, facciamo una cosa seria. Vai. Allora, prendiamo il piatto, Ok. perché in questo modo lo adagiamo, così facciamo onore anche ai maestri vetrai Assolutamente. di, ovviamente, Murano. Aspetta, vediamo che succede, mettere l'equilibrio, va bene così? Sì, sì, Attento che vediamo non se si- c'è. attento che non si rabalti, eh. No, dai. È un pezzo unico, eh. Esatto. Allora io taglio, dovrei dovuto metterci un altro spago qua per andare perfettamente, però questa sarà la mia porzione, quella un po' più abbondante. Preparatevi a vedere l'interno che sarà rosato in maniera perfetta. Pronti? Guardate. Ta-tan. Spettacolo, guardate. Ricordate, il diaframma deve essere leggermente indietro come Assolutamente. cottura, perché deve far sentire la sua, diciamo, presenza, personalità come taglio, quindi devi sentire proprio la parte anche della carne. Guarda che spettacolo. Siamo un altro Io direi qui. che il nostro sushi veneto, Potrebbe essere proprio uno sushi veneto. Assolutamente. Qua sì, adesso l'idea. faccio una cosa, perché queste comunque ce le mangiamo, giusto per parare un po' il tutto, se non ti dispiace. Mo' via le scherzi. punte. Adesso a questo punto, Noi cominciamo. assolutamente, Grazie. adesso andiamo con l'impiattamento. Io Ti lascio grazie, gentilissimo. Aspetta, perché tanto assaggio, certo. l'effetto è proprio quello del classico sushi veneto, no? Ah, che bello. Hai bisogno, cioè, ci metti un po' di sale? No. Perché l'abbiamo già messo, no, abbiamo già sai detto con che la c'è? pancetta. La pancetta, io non vado mai a correggerlo quando uso magari già dei condimenti molto salati o peppati, ma lì è sempre una questione di gusto, no? Certo. Poi a me è piaciuto, l'effetto finale è piaciuto molto. Lo completiamo con la salsa che abbiamo preparato prima, che so che quindi Era buonissima. Tu Poi gradisci. gli dava, in effetti gli dava questa parte acida che non serviva, quindi andava ad aggiungere del sale, come hai detto te, perché in effetti la salsa poi l'arricchisce in io te maniera lo perfetta, ripasso. certo. Quindi finiamo la nostra preparazione con Ti aiuto? il famoso caviale di aceto balsamico, quindi una sferificazione dell'aceto balsamico. Non ne serve tantissimo, perché poi magari, sai, non a tutti piace. No, poi va un attimino, ci si gioca anche un po' con questo, Assolutamente sì. no? Credo che questa sarà anche una bella idea di spunto per Remigio, che è lo chef di Villa Franceschi, di questa villa meravigliosa. Pensa, lo chef di 73 anni che è ancora grandissimo e bravissimo in cucina, quindi sicuramente queste cose gli porteranno qualche spunto anche a lui. Perfetto. Io assolutamente ho terminato. Terminiamo con i germogli di barbabietola. Di barbabietola. Qui invece cos'hai? E qui, insomma, è un po' il mio marchio di fabbrica, no? Perfetto. Dove hai cominciato dicendo che facevo il fiorista e Esatto. finiamo con i fiori eduli. Che ci stanno, perché ricordano anche un po', sai cosa? Ricordano anche un po' un grande maestro e una grande maschera di Venezia, Arlecchino, che insomma è conosciuto un po' in tutto il mondo. proprio E direi come che noi Venezia. abbiamo finito, Fabrizio. Alberto, non ci resta che inforcare i nostri calici, fare un bel Alla tua. cin-cin E grazie con le per avermi nostre invitato. ombre, figurati, è stato un piacere. E a voi ricordo invece, seguiteci sempre per queste puntate di Becchero on Tour dedicate
ai grillers e a come grigliare, ma soprattutto ricordatevi anche di Veneto, The Land of Venice, assolutamente regione da visitare. Parola di Becchera. Ciao Alla a tutti. prossima.